Noi abbiamo iniziato come IMA diversi anni fa a redigere un bilancio di sostenibilità per puro intento facoltativo e per cominciare a testarci su tutti i temi di funzione sociale interna e esterna che l'azienda poteva rappresentare. Oggi è diventato un obbligo di legge, un obbligo che va osservato con grande attenzione perché tutti i temi legati al bilancio sociale sono poi connessi al temi generali di sostenibilità di tipo sociale, di tipo ambientale, di tipo relazionale con le persone che lavorano e con tutti gli stakeholder esterni. Quindi credo che questo sia un elemento di assoluta e primaria centralità, certamente nell'attuale situazione contemporanea è di assoluta attualità e quindi un'azienda come IMA che è proiettata verso crescite costanti in tutto il mondo deve assolutamente tenerne conto. Per quanto riguarda i temi, che sono tanti e complessi, della sostenibilità in un'azienda grande e complessa come IMA, abbiamo passato qualche anno a capire, a studiare, a pubblicare dati, a migliorare anche dati ed eventi e a cercare di trasformare un'azienda che non sapeva molto dei temi della sostenibilità in un'azienda consapevole della sostenibilità. La sostenibilità invece oggi già ha più di un anno dall'obbligatorietà della pubblicazione dei dati non finanziari di un'azienda, è nient'altro che dialogo e condivisione. Noi vogliamo aprire così, con questo evento di oggi, un dialogo e una condivisione forte con tutti i principali attori del territorio e stakeholder della IMA. La prima cosa, il primo risultato che abbiamo visto e portato a casa è la grandissima voglia di collaborare. C'è molta disponibilità a voler costruire insieme un'ottica di valore condiviso, soluzioni, proposte, idee per un futuro più sostenibile. È emerso come nel momento in cui un'azienda si apre ai propri interlocutori, agli stakeholder e non si considera isolata, le soluzioni ci sono, le risorse si trovano e le prospettive sono molto più ampie e devo dire rosee di quello che può sembrare.